Ronaldinho firma con il Barcellona, storia che si ripete. Barcellona, Spagna, la masia del Barcellona è una fucina di grandi campioni, ma questa volta la cantera del club catalano è pronta ad accogliere un piccolo talento in arrivo dal Brasile. Il nome è una garanzia, Joao Mendes, ma per tutti d'ora in poi sarà Ronaldinho Junior. Il ragazzo, figlio del fuoriclasse brasiliano Ronaldinho Gaucco ha firmato un contratto con il Barcellona. L'annuncio a dare la notizia è stato lo stesso padre del talento in erba, cresciuto nel settore giovanile del Cruzeiro. Dopo la sua firma mi vedrete spesso qui ha dichiarato l'ex campione della nazionale verde oro Radio Raccoon avrò modo di venire a Barcellona frequentemente. Virgola.